Da una parte Galacticos ancora alla ricerca dei primi tre punti stagionali, dall'altra i The Troopers che oggi nella settima giornata del girone B di Unilig Palermo tornano in campo al Big Sport per cercare di accumulare altri punti fondamentali per smuovere una classifica abbastanza statica. Vedremo come incideranno i nuovi acquisti nelle due squadre. Partono forti i Troopers, Praimito si gira in aria e trova la rete. 1-0 per i Troopers che aprono subito la partita. Il gol del capitano Salvatore Praimito. Ancora Troopers in avanti con Di Martino. Supera pettinato Di Martino 2-0 partenza shock per i Galacticos. La rete è di Angelo Di Martino. Ci provano il Galacticos addormenta Camastro e poi il pallone in mezzo prova a salvare Di Martino e poi Francesco Zummo in una mischia riesce a metterci lo zampone e a riaprire la gara. Gagliotto, Gagliotto si fa fra da Gagliotto fuori. Lo scambio. Gagliotto Zummo il pallone messo in mezzo e il tappin vincente di Giorgio Traina che trova il pareggio all'esordio la prima rete con i Galacticos. Ancora Traina dietro per Zummo il tacco di Gagliotto. Traina la risposta di Pullarà ma calcio spettacolo da parte dei Galacticos. Praimito si gira Praimito al volo. Ha tentato una conclusione che va alta sopra la traversa. Traina supera Sidiolo. Ancora Traina splendida rete. Doppietta personale ma che gol ha superato gli avversari come se fossero Birilli. Ancora si addormenta Sidiolo. I Galacticos ci provano con Gioia ma colpisce il palo esterno. Ancora Gioia salta ancora Sidiolo. Il pallone va fuori. Ci prova Traina. Traina tenta il tiro sul fondo. Traina la calcio di punizione. Tenta la botta. Colpisce la traversa con un Pullarà immobile. Praimito. Praimito. Ferraro si sporca le mani. Calcio di punizione. Batte Camastra che trova la rete e trova il pareggio. Vincenzo Camastra con una bomba che si infila in porta. Ancora i The Troopers cominciano questo secondo tempo in avanti. Praimito. Provvidenziale l'intervento di Ferraro. Gagliotto. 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 Riccardo Gagliotto. Il capitano porta in vantaggio la sua squadra. Francesco Zumo. Sulla linea dell'out. Il tiro debole ma la papera di Pullarà. E trova il 5-3 sul più due i Galacticos con questo gol fortunato di Zumo. Sidiolo supera Gagliotto. Punta la porta. Sidiolo sul palo del portiere. Forse responsabile di aver subito questo gol. Ciò che conta è che i The Troopers si portano sul meno uno. Camastra dal centrocampo ci prova. La parata di Ferraro. Gioia supera Di Martino Gioia. Ancora alla meglio su Camastra. Il rimpallo la porta è libera. Cosimo Gioia. 6 a 4. Allunga le distanze. Cosimo Gioia. Dopo una cavalcata allucinante. Sidiolo. Pettinato. E poi Vincenzo Camastra. La solita potenza. La solita arrabbia. Il gol di Camastra. 5 a 6. Pullarà si spinge davanti e quindi Pettinato ci prova dalla difesa. Ma può bastare così. 6 a 5. I Galacticos conquistano i primi tre punti stagionali.